Per quando è incesa quell'altra una è finita Brava Silvia Auguri Tanti auguri Tanti auguri A te Tanti auguri A te Tanti auguri Da tua mia Tanti auguri A te Perché è una brava ragazza Perché è una brava ragazza E vabbè è pittoresco così Ma perché quei tre adesso? Era già rotto Era rotto a posto Due anni Dai venite tutti qua facciamo una foto Zero anni Che la fa? Se prendiamo tutta quella foto che la fa? Chiamo quelli del programma Che non è possibile fare la stessa foto a Emoelli Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti.